amici telespettatori, buongiorno a tutti o buonasera, chi mi vede di sera o chi mi vede di giorno. Chi mi parla è Stefano Grigio. Allora, vedete che io ho un libretto, questo è un libretto della Fiera del Fulpo a Noventa Padovana. Anche quest'anno sono andato a visitare la Fiera del Fulpo, molto bella, hanno rinnovato gli spostamenti delle giostre, l'hanno messa da una parte e li ho messi i capannoni di Stelle Gastronomica da un'altra parte, molto bella, però non sono andato con le telecamere a fare le riprese video. Dietro me e sullo sfondo, a fianco a me, c'è tutta la serie dei video degli anni passati. Ci sono anche i miei video degli anni passati, se vedete sul canale Stefano Grigio li potete vedere, i video che li ho fatti con un po' di inviati, un po' che andavano a fare un po' le presentazioni, però ho anche tanti altri video. Chiaramente questa manifestazione io non l'ho vista nascere, perché era già, quando sono nato io lei era già nata la manifestazione, però dal 1981, quando avevo 82-83 anni, cominciavo a vedere le giostre e sta roba, e cominciavo a capire che c'era l'evoluzione, e dopo fino a 43 anni, fino al 2023-2024, sono andato. Infatti qua c'è tutto il programma, certo è pieno di programma. Oggi è sabato 26, poi c'è domenica 27, poi il 28 lunedì e poi il 29 la finale, però è iniziata il 24 fino al 29 2024. Vedete la saga del fuoco, eccola qua, la saga del fuoco. A fianco di me invece ci sono dei video che parlano della fiera del fulpo. Chiaramente guardate, queste qua sono tutte, ecco, andiamo a vedere quella dell'anno scorso 2024, vedete, questi qui sono tutti i video che parla della Fiera del Fulpo. Eccole qua, adesso mettiamo l'antica Fiera del Fulpo. Questo invece le abbiamo fatte le riprese nel 2009, 2022, ecco qua. Questa è quando è ripartita dopo il fermo del Covid. Eccola qua, vedete, l'antica Fiera del Fulpo anno 2022, che ogni anno ci sono stato, però nel 2022 ho avuto dei problemi che mi hanno dichiarato che io avevo il Covid, invece dopo è stato risolto. Poi sono andato nel 2023 e nel 2024, mamma mia come passano gli anni, vedete le bancarelle, ecco le giostre, vedete, le hanno spostate tutte da un'altra parte quest'anno. Però io in questo video ho chiaramente il canale YouTube e il sistema di televisione che vedo, però tutte le televisioni private e anche la rete Rai roba caricano su YouTube, però YouTube alcune volte bloccano anche i copyright. Ecco, allora io giustamente ho messo qui sul video un marchio televisivo Rai, la grande televisione italiana e mondiale, ecco, per far vedere il servizio. Giustamente questo qua è già un servizio video che abbiamo fatto. Ecco, vedete, queste qua sono le giostre che le hanno spostate tutte da un'altra parte. Ecco, però non ci sono solamente io, diciamo così, in video, ci sono anche altre persone, vedete, ci sono anche altre persone che fanno le riprese televisive. Andiamo a vedere un'altra utente del Fulpo anno 2023, vedete, Fiera del Fulpo a Noventa Padovana 2023. L'anno scorso era così la Fiera del Fulpo,
vedete, queste qui sono immagini prese da altri utenti che hanno, diciamo così, fatta la voglia di riprendere. Ecco, io giustamente, io sto per concludere i caricamenti di video su YouTube, infatti a gennaio YouTube e Facebook mi tiro via cosa e creo la troupe televisiva e il prossimo anno mando la troupe televisiva a fare le riprese. Certo, io seguo sempre gli eventi, però in un'altra maniera, non faccio più io gli eventi, lascio la troupe che fa gli eventi e poi io magari gli commento. Però vedete, questi qui giustamente sono tutte riproduzioni di tanta gente, perché vedete, quando che c'è questi eventi non c'è solamente Stefano Grigio, esempio, che va via con la telecamera, ma ci sono tre quadri che hanno tutte le telecamere e vanno a fare le riprese video. Ecco, chiaramente sì, era un detto che le televisioni, diciamo così, le televisioni fanno i servizi e poi li caricano, ma molte televisioni vanno a prendere, captare altri video e poi li montano. Poi magari tanti utenti che vanno a riprendere vedono questi video che si vedono e a un certo punto cosa fanno? Incominciano a telefonare, dicono ma non è giusto perché lei mi sta facendo il copyright, si faccia lei le immagini video e curi lei il servizio video. Allora uno non può rompere i maroni, però alcune volte magari che se dei problemi, anche perché io a rischio che ci sono molti copyright, perché riprodurre una cassetta di un'altra persona non è regolare, insomma. Ecco, io questo lo dico a tanti, mi seguite, ed ecco, adesso ho tolto video, però si parla della fiera del Fulpo che ci sono negli ultimi giorni, perciò andate alla fiera del Fulpo a Noventa Padovana nel Veneto e divertitevi. Però io non ci sono con la presenza della telecamera, però ci sono come presenza umana per fare un giretto. Ne ho fatto il giretto già 2 o 3 giorni e infatti io stavo andando a vedere ieri sera a Fulpo, quando la gente mi vedeva con la telecamera erano un po' in tensione, invece ieri la gente si rilasciava perché non mi vedeva con le telecamere, non mi vedeva a fare tanti inviati con i microfoni, tutto quanto. Io passeggiavo per i cavoli miei e la gente mi vedeva con l'occhio, però era più tranquilla, perché andare a riprendere la gente che beve, si diverte, no, che magari che c'è anche dei problemi suoi di famiglia, è un po' difficile. Io chiedo scusa, ma è già dall'anno scorso che ho chiuso con le riprese video in giro. Adesso a gennaio 2024 25 vi dirò, verso la fine di dicembre vi dirò dove andrò e che lavoro andrò a fare. Ecco, vedete anche qui questa roba qui, vedete questa roba qua in miniatura, vedete, ormai è da bambini, ormai non è più, però non è detto, perché ho visto tanti video che anche tante persone creano la sua miniatura. Questa è tutta roba in miniatura, che faccio una carrellata. Un attimino là, vedete, questa qua è tutta roba in miniatura, vedete, c'è il presepio, io ho già preparato il set natalizio, vedete, questa qua, vedete, tutta roba in miniatura, il Lego, il Playmobil, la casetta di Babbo Natale, vedete anche gli alberelli, vedete, questo è l'albero di Natale, questi i pulmini, queste le macchine, e dopo che c'è altra roba. E qui invece c'è la mia regia video che io la tengo per fare un controllo. Questa regia qua la tengo per vedere alcune persone, per vedere il mondo web caricare. Però il prossimo anno, adesso io verso gennaio vi dirò dove, diciamo così,
cambierò il sistema. Infatti non lo so se Facebook e YouTube lo terrò come ricordo per vedere i video roba, però non inserisco più niente, oppure lo disattiverò e lo tirerò via. Però vedete, tante persone mi hanno già telefonato già dicendomi in giro, ho detto ma se sparisci dopo non ti vediamo più, ti rivii i video perché nei fa ho messo tanti bei video. Allora io tanti anni fa avevo dei video, poi li ho tolti via e la gente mi telefonava e diceva mi è sparito quel video, ma ricarica la roba perché è molto bello, e allora li ho ricaricati alcuni video, però dopo io ne ho caricati altri video e ho messo il ricordo delle persone. Però tante situazioni, tante persone hanno un'utenza maggiormente più forte, altri invece sono un po' minori perché diciamo così i montaggi li ho fatti un po' particolari, insomma, e ho visto che le persone mi seguono, però ho visto che il punto di forza di aumento della visualizzazione di iscritti a roba era con Raffaele Carrà, e quello è così perché sai, tanta gente giustamente non vedendomi che io negli anni che lei era viva che io parlavo tanto, perché anche lei magari mi seguiva, poi quando è morta io ho incominciato a parlare più di lei, a raccontare la storia che l'ho conosciuta, che mi ha insegnato tante cose, che nel lavoro ho scelto di lavorare nella televisione, nel cinema, ho piantato questi sistemi di regia video, roba, tutto quanto, e grazie a lei a fare montaggi video con tanta gente. Io ho un pieno di archivio di 43 anni che è una roba impressionante. Comunque mi raccomando, ritorno a dire che c'è la sagra del Fulpo a 90 Padovana anche quest'anno 2024 a 90 Padovana nel Veneto. Andatela perché è molto bella. Bene, ci vediamo nei prossimi video perché incomincio a preparare il Natale e dopo a fare anche i ringraziamenti di tante persone nei prossimi video. Grazie, arrivederci da Stefano Grigio.